Allora, buongiorno, buonasera. Leggerò per voi questo Vincenzo de Pretore, che è una famosa poesia di Edoardo, una poesia in dialetto, però bella, molto gradevole, che poi, considerando che è stata scritta nel 1948, tratta anche dei temi per allora importanti e in maniera decisa. Dunque, questa poesia è piuttosto lunga, quindi ho pensato di dividerla in tre tranche. Poi leggete la prima, se vi piace leggete la seconda, e se vi va leggete la terza. Io ve lo consiglio perché merita, è una cosa particolare. Allora, cominciamo. Allora, Vincenzo De Pretore. De Pretore Vincenzo s'arrangiava. Campava buono e Dio, come si dice. Figlio di padre ignoto, senza amici. Faceva un mariuolo quel campà. Marciava bene. Guastatiello inglese, a scarpa mocassino su misura, a camicia le stelle della pittura, che la cravatta marrò petit pois. Non se la faceva come va diritto, né con amiche né con un parente. Campava solo. Non leggeva niente, ma il codice lo sapeva declamare. Per la manovra che fornette un fiete, non uscì per una bizzoca, e è tarint, nemmeno pizzico mustacce finte, che la voto potettero salvare. L'ammonimento già l'aveva avuto, roi voto sorvegliato e spaciale, e se spizzucai una Pasqua e due Natale, uscì sta fava secca, ecco, cantà. Quando scette, Vincenzo ci pensaio, s'ha da perdere il nome di pretore, se non trovo un santo protettore che mi protegge in terra e in al di là. E chi sceglie, chi piglia? Finalmente, chi le cerca trova, pensa e pensa, se scegliete un santo e conseguenze, che a meglio risse in cielo non ci sta. Padre Gesù, marito della Madonna, imparentato a Sant'Anna e San Giacchino. Ehi, se non mi può proteggere a puntino, qua San Giuseppe mi proteggerà. Arrabbava, buon San Fiorelle, un furto, un lumino e due cannele. Era caduto porco in de mele, San Giuseppe lo faceva rispettare. E chi lo mantenevo 19 marzo, o giorno San Giuseppe, addirittura in coppa alla questura, non si stava qui, manco là. Campane, chi stupasse, si capisce. Pure se ti protegge un padre eterno, qualche ruota ci sta pure all'inferno che ambizza ancora per scombinare. A Piazza Municipio una mattina, sfilando portafoglio a un signore, chiste, chiù lesto, fermo a De Pretore, un catasta con tanta abilità in faccia a un camion, e non contento di averle sbutecata una mascella, olas, mette mano a rivoltella e tira, senza scrupolo e pietà. L'operatore Caretta, è morto, gnornò, sospira ancora. La zaino, a terra, e lesto, lesto, sono portato rintana che a Ruzzello può salvare. Mia sostunata, a mano in infermiera, un fiete di medicina l'affocava. E mentre un chirurgo si accostava, il depretore già stava in al di là.